5, 4, 3, 2, 1, vai! tasta 4, in tornante sinistro sale, e sinistra 5 tieni, e tasta 2 lascia, in tornante dastro stretto, occhio all'olio, e tornante sinistro, in tasta 4 lunga tieni, e sinistra 6 più, 30, sinistra 4 meno meno tieni, e destra 6, 20, ritarda molto, tornante destro sale, sinistra 5 lascia, in tornante sinistro sale, e destra 5 meno, in sinistra 6, subito ritarda, tornante destro sale, 50, destra 4 meno, 4 meno, per occhio ritarda, sinistra 1, apre 5, lascia, sinistra 1, apre 5, lascia, e al cartello sinistra 6, chiude 5 tieni, e destra 5 chiude 3, per sinistra 5 meno meno, e destra 3, 30, ritarda, tornante destro sale, e sinistra 4 apre, 50, tornante sinistro, tornante sinistro, e destra 5 più, 30, sinistra 4 lascia, 4 lascia, e sinistra 3 meno meno, 20, destra 6 lascia, e destra 4 tieni, in sinistra 3 tieni molto, e destra 5, in sinistra 3 rotta, in destra 3 tieni, e sinistra 4 lascia, e destra 6 lascia, in destra 4, 20, occhio destra 2, destra 2, 30, destra 2 lunga lunga tieni sale, 2 lunga lunga tieni sale, meglio di 3, in sinistra 4, in destra 5 tieni, e sinistra 5 occhio buco esterno, non tagliare, in destra 5, e sinistra 6 occhio subito, tornante destra, tornante destra, non tagliare, bravo, 20, tornante sinistro, e destra 6 più, più lascia, e destra 5 lunga tieni, in sinistra 4 meno meno, 150 vista, sinistra 3 più tieni, 3 più tieni, e destra 5 lunga tieni, in sinistra 4 meno meno, e destra 6 più lascia, e destra 5, per sinistra 5 occhio occhio sconnessa, 20, sinistra 4 tieni, in destra 3 lascia poco, e destra 3 tieni, 20, sinistra 3 tieni, io ritardo poco a destra 3, ritardo a poco a destra 3, 30, sinistra 3 molto sconnessa, molto sconnessa, 20, destra 4 tieni, e sinistra 4 più, 20, destra 6 più più, 20, destra 6 più più, 100 vista, stai sinistro, stai sinistro, al cartello, destra 3, destra 3, 30, al colore, sinistra 3 più tieni, 3 più tieni, destra 4 lunga tieni, in sinistra 6 più, 70 vista, sinistra 3 meno meno tieni, 3 meno meno tieni, in destra 5 lascia, in sinistra 6 più, e subito tornante destro sale, e sinistra 6 più, 20, sinistra 2 meno, 2 meno, e destra 6 più, in sinistra 6, 20, destra 4 più più lascia, 50 sconnessi, destra 6 più, e ritardo, tornante sinistro, sale, sporco, buco in uscita, buco in uscita, in sinistra 6, 50, al rail, destra 3 meno, molto sconnessa, sporca, molto sconnessa, sporca, 3 meno, e sinistra, bravo, sinistra 4 tieni, e destra 5 lascia molto, 50 sconnessi, destra 6 più più, in sinistra 6 più, 20, al paletto, sinistra 4 più, molto sconnessa, sporca, molto sconnessa, sporca, e destra 5 sporca, per sinistra 6 più lascia, in sinistra 5, 20, destra 6 più, e sinistra 6, e destra 6 più, in sinistra 4 sconnessa, tieni, in destra 6 più, in sinistra 6 più, e destra 5, 30, al cartello, sinistra 4 tieni, 4 tieni, in sinistra 5 meno, meno sporca, in sinistra 4 taglia, 20, destra 4 lascia, 30, destra 6 più, e sinistra 6 più, in destra 4 più tieni, 4 più tieni, in sinistra 4 meno tieni, per sinistra 6 più, e destra 6 più lascia molto, per destra 6, al cartello, destra 6, per sinistra 1 gira, 1 gira, per destra 5 lascia, 50 vista, meglio di 3, ritarda, destra 2, ritarda, destra 2, per destra 6 più più, in sinistra 3 lascia sporca, 30, sinistra 5, in destra 6 più più, in sinistra 6, in destra 5, e sinistra 5 lascia, e sinistra 5, 30, destra 6 lascia molto, e subito subito occhio destra 2, occhio destra 2, 20, destra 6 più più, per sinistra 6, e destra 6 più più, per sinistra 6, in destra 6 lascia, 40, sinistra 6, e destra 5 lascia, in sinistra 6, e destra 5 lunga tieni, in sinistra 4 meno, 20, destra 5 più più, 20, sinistra 4 meno meno, 4 meno meno, 20, sinistra 5 meno meno, e destra 5 lascia, e destra 3 tieni, 3 tieni, e sinistra 4 lunga lascia, 20, stai tranquillo, al palo, sinistra 4 meno meno, 4 meno meno tieni, in destra 4, 100, al cartello, destra 6 più più, destra 6 più più, 30, sinistra 5, 20, sinistra 4 lascia, in destra 5, in destra 5, in sinistra 5 più, 30, destra 5 lascia, e destra 5 meno tieni, 30, ritarda, sinistra 3 tieni, 3 tieni, in destra 4 meno meno, forse taglia, 30, ritarda poco, sinistra 4, 20, destra 4 tieni, 4 tieni, in sinistra 5 più più, 50, sinistra 4 meno meno tieni, 4 meno meno tieni, vai, vai ancora, e destra 4 lunga lunga lascia, e destra 6 più, in sinistra 6 più più, in destra 5 lascia, 5 lascia, e destra 6 lunga, in sinistra 6, 200, sinistra 5 più più sporca, 5 più più sporca, in destra 5 meno meno tieni, in sinistra 4 più più lascia, 100, sinistra 4 lunga tieni, 4 lunga tieni, e destra 5 più più lascia, e destra 4 meno lascia, e destra 4 più più lascia, per sinistra 5, in destra 6 più, in sinistra 6 tieni, in destra 5 meno tieni, 5 meno tieni, in sinistra 6, in destra 5 meno lascia, 30, 30, alla zebra, sinistra 4 meno meno lascia, per sinistra 4 meno tieni, per destra 3 più, 3 più, 30, sinistra 4 meno, lunga abbiamo finito, 9, 22.